Perchè parliamo così spesso del passato? Posso aiutarti? Sì, grazie. Che bella coppia. Non sono più una coppia. La coppia è due. Loro sono tre. Lo ricordo come se fosse oggi. Due strisce sei incinta, una no. Fino a che mese potrò continuare a danzare? A volte mi guarda dalla culla con quegli occhi fissi. Mi sembra che mi rimproveri. Così fragile. Non ce la faccio più. Voglio vedere con i miei occhi. Buongiorno. Stavo cercando Emma. Ma che cazzo vuoi tu da me? Che cazzo ne sai? Ora tu sei madre. Cara Emma, tutto mi parla di te qui. Ho capito che posso aiutarti solo dicendoti di me cosa sono state in questi anni. Grazie. Vorrei. I'm out and brought them home But I heard singing on a whale